Vai a letto! Vai a letto! Sto guardando una pagina figlia! Vai a letto! Vai a letto! Ma hai idea che i venerdì... Non finisci male! Vai a letto! Ma hai idea che i venerdì su YouTube! Vai a letto! Vai a letto! Vabbè che vado a letto ma tu iscriviti però! E basta! Porco Dio!